La Sicilia ogni anno perde almeno 50.000 giovani che decidono di emigrare in cerca di fortuna, per esigenze di lavoro o di studio. Questi sono i dati ufficiali dell'Istat, che sono pure approssimativi per difetto, perché tanti giovani decidono di partire senza cambiare ufficialmente la propria residenza presso gli uffici di riferimento. Un'emorragia continua che rischia di trasformare la regione in una terra senza speranza, dove a partire spesso sono le migliori intelligenze e professionalità. Quali prospettive possono esserci in queste condizioni? L'esodo fotografato dall'Istat ha numeri impressionanti. Nelle 2021 si sono cancellati dall'anagrafe oltre 91.000 siciliani, di cui 50.540 under 40. Studenti, lavoratori, ventenni in cerca della prima occupazione o trentenni in fuga dalla giungla dei contratti irregolari e del lavoro discontinuo, precario, sottopagato, spesso con ore extra da svolgere gratis o straordinari, che non transitano dalla busta paga, giovani senza futuro, che subiscono ognuno per il proprio campo, nuove forme di caporalato di cui non si parla mai. In sette anni, tra il 2015 e il 2021, oltre 700.000 siciliani si sono iscritti all'anagrafe di altre regioni, principalmente Lombardia, Piemonte e Lazio, oppure sono andati all'estero alla ricerca di un lavoro. Di questi, 364.870 hanno tra i 18 e i 39 anni. Una merida di ragazzi in bilico, tra l'andarsene e il restare, che provano a realizzarsi, ma che a casa non trovano sbocchi. Tra il 2015 e il 2021, la popolazione si è ridotta, passando da 5.028.266 a 4.833.329 abitanti. Oltre all'emigrazione, anche la beffa delle spese e della formazione. La Sicilia forma i giovani, che poi vanno ad arricchire altre regioni oppure altri stati. Un cane, insomma, che si morde la coda.